Ma sull'altro fronte le grida non cessano. E non si grida da oggi, nel maggio 78 la discussione settimanale della DC ci offre questo lungo titolo che vale quasi un articolo. L'editoria cannibalistica ha creato l'attesa dello scandalo quotidiano. La stampa bene offre ogni giorno una vittima, se no a cosa serve? La stampa bene è quella che il pedagogista cattolico Giovanni Gozzer definisce di tendenza estremista democratica, rappresentatissima in una vasta serie di quotidiani e rotocalchi, dall'Espresso Panorama alla Repubblica Messaggero. Quest'area dell'informazione nostrana inventa il moralismo democratico e se ne erge al tribunale e al giudice impietoso. E sempre nel 78 il senatore democristiano Nino Andreatta scrive a Panorama, una delle riviste che con più irresponsabilità ha alimentato la campagna di calunnia contro gli uomini del mio partito. 4 anni dopo, al momento del caso Cirillo Unità, Ugo Intini, direttore dell'Avanti, stampa queste parole. Il clima politico non può essere avvelenato a scadenze sempre più ravvicinate dallo scandalismo. La disinvoltura con la quale vengono impostate le campagne, la facilità con la quale vengono aggredite le persone violandone i più elementari diritti, stanno diventando una componente caratteristica e patologica del caso italiano. Un caso dove sentire Intini gli ingredienti sono sempre gli stessi. Uso della stampa per attacchi personali finalizzati a obiettivi politici e collaborazione intorno agli stessi obiettivi di giornalisti e di organi dello Stato che violano i loro doveri di segretezza e imparzialità. Nel novembre dell'84 Flaminio Piccoli, presidente della DC, è protagonista di un caso che tra un attimo vedremo, sbotta in un grido di rabbia. Bisogna dare delle regole, c'è troppo anarchismo nell'informazione, troppa libertà di distruggere. E annuncia di aver sparato contro il Panorama una querela con la richiesta di 2 miliardi di danni da devolvere per la lotta contro la fame nel mondo. Hanno ragione o ho torto gli urlatori? Ma sì, voglio dirlo. Non hanno tutti i torti, aveva scritto Ottone nel suo primo articolo di fondo sul Corriere marzo 72, indagando sul modo in cui il potere è esercitato. La libera stampa sventa manovre insidiose e si rivela la più valida forma di controllo sulla vita pubblica. La grande informazione è la più efficace contrapposizione al potere. Ottimo proposito, però mal tradotto in pratica. Non parlo naturalmente di Ottone o solo dei suoi giornalisti d'allora. C'ero anch'io tra quelli. Parlo di noi tutti, assaltatori e giustizieri. Spesso abbiamo scritto senza distinguere fra sospetto e certezza, fra una voce e una notizia fondata, fra un accusato e un colpevole, fra una comunicazione giudiziaria e un impio giudizio, fra un'ordinanza istruttoria e una sentenza, fra una sentenza di primo grado e una sentenza passata in giudicato.
Certi fendenti da giustiziere li ricordiamo, Murialdi li ricorda così. Articoli passionali, racconto poco distaccato e venato di sensazionalismo, a scapito della completezza e della precisione. Scardocchia, oggi direttore della Stampa, ha scritto. Scardocchia, scusate, oggi direttore della Stampa, ha scritto. Troppe voci infondate e improbabili sono diventate notizie certe. Troppe accuse sono state sparate senza essere controllate e verificate. Purtroppo il giornalismo da noi non paga per i suoi errori, osserva Scardocchia. Non esistono procedure giuridiche rapide ed efficienti per tutelare la verità. Non esiste neppure una moralità interna alla corporazione dei giornalisti che faccia rispettare un codice di comportamento. Per intenderci, anche il Washington Post sbaglia quando pubblica la falsa storia del ragazzino drogato. Ma riconosce il suo errore e ne fa pubblica e spietata ammenda. Anche il New York Times confessa che la corrispondenza di un suo collaboratore sulla guerriglia in Cambogia era inventata di sana pianta e compie un solenne atto di contrizione. Da noi accade di rado che un giornalista ammette di aver torto, cerca sempre scappatoie, cita fonti oscure, attribuisce la colpa a un dispaccio d'agenzia. E allora tentiamo per una volta di osservare più da vicino i due caratteri di fondo del nostro scandalismo. Caratteri che svelano altri vizi nostri, professionali e politici.